Artemide, la dea vergine della caccia della mitologia greca. Gemella di Apollo, figlia di Zeus e di Leto, ella viveva nei boschi con i suoi cani da caccia ed era molto amata in tutta la Grecia. Era addirittura adorata anche nel sud Italia e in Sardegna. Ma la dea della caccia era anche considerata come protettrice della verginità, dea della fertilità e delle ninfe. Ad Atene, le bambine tra i 5 e i 10 anni venivano inviate al santuario di Artemide a servire per un anno la dea. I devoti del culto di Artemide dovevano inoltre rispettare il voto di castità. La storia della sua nascita ebbe la stessa sorte del gemello Apollo, ovvero sulla terra galleggiante di Delo. Era, infatti, la sposa di Zeus, era intenzionata a punire il tradimento del marito e decise che Leto non avrebbe potuto partorire in nessuna terra o isola. La terra di Delo, all'epoca, non era considerata un'isola, in quanto terra galleggiante. La madre di Artemide e Apollo riuscì quindi a partorire e i due figli vennero alla luce. La dea della caccia decise fin da bambina di rimanere vergine e si fece forgiare un arco ricurvo dai ciclopi. Ella si scelse alcune ninfe che sarebbero diventate le sue ancelle. La sua immagine è legata a quella del fratello gemello Apollo. Entrambi utilizzavano l'arco e le frecce e furono causa di numerose morti. Nelle 12 fatiche di Eracle, Artemide compare con la cattura della cerva, a lei sacra. Nella guerra di Troia, invece, come il fratello, si schierò al fianco dei troiani ed ebbe uno scontro con Era.